anche oggi cammino per la città portando sulle spalle il contrabbasso mi sembra normale come respirare grazie a tante persone ho imparato che spesso se non lascio fluire il respiro lo trattengo in verità trattengo me stessa dal voler far entrare emozioni ma soprattutto dal farle uscire ho anche imparato che ogni gesto non è scontato la mia fisicità quella dello strumento le mie particolarità come le sue hanno una dimensione uno spazio serve un grande abbraccio per uno strumento così grande prendere molta aria e lasciarla andare lasciare andare la musica ogni giorno sento che ogni passo ogni respiro ogni luogo porta con sé un ricordo se vivo quell'attimo respirando entro nel momento presente e posso avere la percezione che il tempo diventi infinito e lo spazio si allarghi qualcosa che amo riguardo la musica è che anche fatta di silenzi di respiri se parliamo tutti insieme non funziona lasciamo spazio dedichiamoci spazio espandiamoci